i veicoli di farzeuge la scavatrice l'escavatore il sommergibile l'escavatore è il sommergibile l'escavatore e l'u-boot riascolta e ripete l'escavatore e l'u-boot lo scooter e il trattore la motore e il trattore riascolta e ripete la motore e il trattore l'ambulanza e l'autobus l'autocompattatore lo spazzaneve l'autocompattatore e lo spazzaneve il tricicolo il monopattino il tricicolo e il monopattino i pattini a rotelle i pattini a rotelle e lo slittino i pattini a rotelle e lo slittino i pattini a rotelle e lo slittino l'escavatore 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 il sommergibile l'u-boot i sommergibili l'u-boote lo scooter la motorella gli scooters la motorella il trattore la trattore i trattori di trattore l'ambulanza della krankenwagen le ambulanze di krankenwagen l'autobus della bus gli autobus di busse l'autocompattatore il camion della spazzatura della mullwagen gli autocompattatori di mullwagen lo spazzaneve della schnifluge gli spazzaneve di schnifluge il triciclo das dry rat i tricicli di dry reda il monopattino della trattrolla i monopattini di trattrolla lo slittino della schlitten gli slittini di schlitten l'autocompattatore